salti in banco addio buonasera pagliaccio indietro babbeo fate posto buffoni antiquati alla burla impeccabile fate largo solenne altero e discreto ecco venire il migliore di tutti l'agile clown più snello d'arlecchino più impavido di achille e lui di certo nella sua bianca armatura di raso etereo e chiaro come uno specchio senza argento i suoi occhi non vivono nella sua maschera d'argilla brillano azzurri fra il belletto e gli unguenti mentre eleganti il busto e il capo si bilanciano sull'arco paradossale delle gambe poi sorride intorno il volgo stupido e sporco la canaglia puzzolente e santa dei giambi applaude al sinistro istrione che odia